il bimbo stella una volta tanto tempo fa due poveri taglialegna stavano tornando a casa attraverso una grande foresta di pini era una notte d'inverno molto fredda uno spesso strato di neve ricopriva il suolo e i rami degli alberi il gelo schiantava di continuo ramoscelli al loro passare e quando essi giunsero alla cascata della montagna la trovarono sospesa immobile nell'aria perché il rai del ghiaccio l'aveva baciata faceva così freddo che nemmeno gli animali e gli uccelli del bosco sapevano come porvi rimedio oh mugolava il lupo andando zoppicante fra i cespugli la coda fra le gambe questo è un tempo assolutamente mostruoso com'è possibile che il governo non prenda dei provvedimenti cinguettavano i fanelli verdi la vecchia terra è morta e l'hanno adagiata nel suo bianco sudario la terra sta per sposarsi e ha indossato la sua veste inuziale si sussurravano le tortore fra loro le loro zampine rosse erano assiderate ma si sentivano in dovere di considerare le questioni da un punto di vista romantico sciocchezze berciò il lupo vi dico che è tutta colpa del governo e se non mi credete li sbranerò il lupo aveva una mentalità estremamente pratica e non difettava mai di argomenti validi bene dal mio punto di vista disse il picchio verde che era un filosofo nato in certi casi le spiegazioni non hanno nessuna importanza se una cosa è così è così e al presente fa spaventosamente freddo faceva spaventosamente freddo davvero gli scoiattoli che vivevano dentro l'alto abete continuavano a strofinarsi il muso l'un l'altro per riscaldarsi e i conigli si ragomitolavano nelle loro tane senza rischiare neppure di guardar fuori a godere del freddo sembravano solamente i grossi gufi con le corna le loro piume erano tutte rigidite dalla brina ma ciò non li disturbava si chiamavano l'un l'altro attraverso la foresta rodeando i grandi occhi gialli che tempo delizioso i due taglialegna camminavano camminavano soffiandosi con veemenza sulle dita e calpestando con gli stivali di ferro la neve indurita una volta sprofondarono in una buca e ne riemersero bianchi come mugnai alla fine della macina una volta scivolarono sul ghiaccio liscio e duro dove l'acqua della paluda era gelata e la legna delle facine si sparpagliò e dovettero raccattarla e legarla di nuovo e un'altra volta ancora pensarono di aver smarrito la strada un gran terrore l'invase perché sapevano bene quant'è crudele la neve con chi dorme fra le sue braccia ma si affidarono al buon San Martino che veglia su tutti i viandanti e ritornati sui propri passi procedettero cauti e finalmente giunsero ai margini della foresta e videro lontano nella valle distesa ai loro piedi la luce del villaggio dove abitavano nel vedersi salvi si sentirono invasi da una tale gioia che scoppiarono in alte risa e la terra apparve loro come un fiore d'argento e la luna come un fiore d'oro ma dopo aver tanto riso ritornarono tristi perché si rammentarono della loro povertà e l'uno disse all'altro che senso ha esserci rallegrati se la vita è per i ricchi e non per la gente come noi sarebbe stato meglio morire di freddo nella foresta o essere sbranati da qualche belva è vero rispose il suo compagno alcuni hanno molto altri ben poco è l'ingiustizia decidere le parti in questo mondo e non c'è nulla che venga diviso equamente se non il dolore così mentre si lamentavano della propria sorte miserabile avvenne una strana cosa dal firmamento cadde all'improvviso una luminosissima splendida stella scivolò giù da un lato del cielo passando accanto agli altre stelle e sparì alla vista dei due attoniti spettatori profondando così parve dietro una macchia di salici nei pressi di un piccolo ovile lì vicino oh c'è un vaso d'oro per chi la trova gridarono e si misero a correre tanto avidi erano dell'oro e uno dei due correva più veloce del compagno e lo superò spingendosi nel fitto dei salici e sbucando poi dalla parte opposta e oh c'era veramente una cosa d'oro che giaceva sulla neve bianca ed egli si affrettò verso quella cosa e chinandosi vi pose sopra le mani ed era un manto di tessuto aureo curiosamente pariegato di stelle e arrotolato in molte pieghe ed egli gridò al suo compagno che aveva trovato il tesoro caduto dal cielo e quando il compagno lo raggiunse sedettero entrambi nella neve e aprirono le pieghe del mantello per potersi spartire le monete d'oro ahimè all'interno non vera né oro né argento né tesoro di sorta solo un piccolo bambino addormentato e uno dei due disse all'altro questa è proprio una fine amara per la nostra speranza e la fortuna c'è davvero nemica quale vantaggio infatti può portare un bambino a un uomo lasciamolo qui e proseguiamo per il nostro cammino dato che siamo povera gente e abbiamo già i nostri figli a cui non possiamo togliere il pane per darlo un altro ma il suo compagno gli rispose no sarebbe un atto crudele lasciar qui il bambino a morire nella neve e sebbene io sia povero come te e abbia molte bocche da sfamare ben poco che bolla in pentola pure lo porterò con me a casa mia e mia moglie avrà cura di lui così sollevò il bimbo con molta tenerezza e lo ravvolse ben bene nel manto per proteggerlo dal freddo crudele e si avviò giù per la collina verso il villaggio mentre il compagno si stupiva di tanta follia e debolezza di cuore e quando giunsero al villaggio gli disse va il bambino quindi lasciami il mantello perché è giusto che si divida tra noi ciò che abbiamo trovato ma quello gli rispose no il mantello non appartiene né a te né a me ma solo al bambino e disse al compagno di andarsene con Dio e si avviò verso casa e bussò e quando sua moglie aprì la porta e vide che egli era ritornato a casa sano e salvo gli gettò le braccia al collo e lo baciò e gli tolse il carico di fascine dalle spalle e gli spazzò via la neve dagli scarponi e lo invitò ad entrare ma egli le disse ho trovato una cosa nella foresta e l'ho portata per te perché tu ne abbia cura disse queste parole senza muoversi dalla soglia che cos'è? domandò lei fammela vedere la nostra casa è tanto povera e bisognosa di tante cose ed egli scostò il lembo del mantello e le mostrò il bimbo addormentato oh povera me marito mio si lagnò lei abbiamo già i nostri figli a cui vedare ci mancava proprio che mi portassi a casa un trovatello e se ci porterà disgrazia e se non riusciremo a curarsene ed era adirata con lui sai è un bimbo stella la informò il marito e le narrò lo strano modo in cui l'aveva trovato ma lei non voleva darsi pace e lo scherniva parlando erosamente contro di lui ai nostri bimbi manca il pane e dovremmo dar da mangiare a un bambino d'altri chi si dà pensiero di noi e chi ci procurerà il cibo? Dio si dà pensiero anche dei passeri e procura loro il cibo rispose lui forse che i passeri in inverno non muoiono di fame ribatte lei e adesso non è inverno ma l'uomo non rispose nulla e non si mosse dalla soglia e un'affolata di vento gelido che veniva dalla foresta fece tremare la donna che con un brivido disse al marito perché non chiudi la porta? entra in casa un vento gelido e ho freddo in una casa dove c'è un cuore duro non entra sempre un vento gelido chiese lui e la donna non gli rispose nulla ma si fece più vicina al fuoco e dopo pochi minuti si volse a guardarlo e aveva gli occhi pieni di lacrime ed egli entrò in fretta e le pose il bimbo fra le brazza e lei lo baciò e lo mise a giacere nel lettino in cui giaceva il più piccolo dei loro bambini e l'indomani il taglialegna prese lo strano mantello d'oro e lo ripose entro un ampio baule e sua moglie prese una collana d'ambra che cingeva il collo del bambino e ripose anche quella nel baule così il bimbo stella fu allevato insieme ai figli del taglialegna e sedeva alla stessa tavola ed era loro compagno di giochi e ogni anno diventava più bello tanto che tutti gli abitanti del villaggio erano invasi dalla più grande meraviglia poiché egli era anziché bruno di pelle e nero di capelli come loro delicato e candido come avorio e i suoi rizzoli erano simili agli anelli della giunchiglia le sue labbra erano anch'esse simili ai petali di un fiore vermiglio e i suoi occhi alle mammole che sbocciavano in riva un limpido ruscello e il suo corpo al narciso del campo dove non passa il mietitore ma la sua bellezza si rivelò male per lui infatti egli divenne presto superbo crudele ed egoista disprezzava i figli del taglialegna e gli altri bambini del villaggio dicendo che erano di origini volgari mentre lui era nobile essendo nato da una stella e li trattava da padrone chiamandoli i suoi servi non aveva alcuna pietà per i poveri o per quelli che erano ciechi o storpi o afflitti da qualche infermità e scagliava pietre contro di loro e li scazzava sulla via maestra dicendo loro di andare a mendicare altrove sicché nessuno eccetto i fuorilegze ritornava mai due volte in quel villaggio a chiedere l'elemosina in verità egli era curiosamente innamorato della bellezza e i deboli e i deformi suscitavano in lui un sommo disgusto e il desiderio di schernirli amava solo se stesso ed estate quando i venti tacevano immobili aveva l'abitudine di straiarsi presso la fontana nell'orto della sagrestia gli osservava a lungo il suo splendido volto riflesso nell'acqua ridendo per la gioia che la sua bellezza gli procurava spesso il taglialegna e sua moglie lo rimproveravano dicendogli noi non ti abbiamo trattato come tutti quelli che sono abbandonati e indifesi senza nessuno che li aiuti nella loro miseria perché sei così crudele con chi ha bisogno di compassione spesso il vecchio prete lo mandava a chiamare e gli parlava cercando di insegnargli l'amore per gli esseri viventi la mosca è tua sorella gli diceva non farle del male gli uccelli selvatici che volano nella foresta hanno diritto alla loro libertà non tender loro insidie per tuo piacere Dio ha creato il lombrico cieco e la talpa e ciascuno ha il suo posto chi sei tu per portare la sofferenza nel mondo di Dio anche gli armenti nei campi levano l'odio a lui ma il bimbo stella non dava il minimo peso a quelle parole e si accigliava e si faceva beffa di tutto ciò che gli veniva detto e tornava dai suoi compagni e li tiranneggiava e i suoi compagni lo seguivano perché era bello e veloce nella corsa e impareggiabile a ballare, cantare e suonare e ovunque il bimbo stella li guidava essi lo seguivano e qualunque cosa il bimbo stella dicesse loro di fare lo facevano e quando con una cannuccia appuntita egli trafiggeva gli occhi torpidi della talpa essi ridevano e quando egli scagliava sassi contro il lebroso anche allora ridevano in tutto egli dominava ed essi diventavano duri di cuore come lui ora avvenne che un giorno passò dal villaggio una povera mendicante l'acere e cenciosa erano le sue vesti e i piedi sanguinanti per l'ardua via che avevano battuto e il suo aspetto era in tutto miserabile sentendosi sfinita sarà seduta sotto un castagno a riposare ma quando il bimbo stella la vide disse ai suoi compagni guardate c'è un'orrenda mendicante seduta sotto quella bella pianta dalle foglie verdi andiamo a cacciarla via che è troppo brutta e storpia e le si avvicinò le gettò dei sassi e la schernì mentre lei lo guardava con occhi terrorizzati senza staccare lo sguardo da lui e quando il taglialegna che stava spaccando dei ceppi in un giardino poco distante vide ciò che il bimbo stella stava facendo accorse per rimproverarlo e gli disse sei proprio senza cuore e senza pietà che ti ha fatto di male questa povera donna perché tu la tratti così e il bimbo stella si fece rosso di collera e pestando i piedi per terra ribadì chi sei tu per giudicare ciò che faccio non sei mio padre io non ti devo ubbidienza tu dici il vero rispose il taglialegna ma quando ti trovai nel bosco ebbi compassione di te nell'udire queste ultime parole la donna lanciò un grido acuto e cadde al suolo priva di sensi e il taglialegna la portò a casa e sua moglie si prese cura di lei e quando rinvenne le furono offerti cibo e bevande e fu esortata a farsi coraggio ma la donna non volle né mangiare né bere e domandò al taglialegna davvero quel bambino come hai detto è stato trovato nel bosco è forse accaduto dieci anni fa e il taglialegna rispose sì è stato nel bosco che l'ho trovato e fanno esattamente oggi dieci anni e che segni li hai trovato indosso chiese di nuovo lei non aveva al collo una collana d'ambra non era avvolto da un mantello di tessuto d'oro ricamato a stelle infatti rispose il taglialegna è proprio come tu dici e andò a prendere mantello e collana dalla cassa panca in cui erano stati riposti e glieli mostrò e al vederli la donna scoppiò in lacrime tanta fu la sua gioia quello è il mio bambino e l'ho perduto nella foresta ti prego chiamalo perché ho vagato per tutto il mondo in cerca di lui allora il taglialegna e sua moglie uscirono e chiamarono il bimbo stella e gli dissero entra in casa e lì troverai tua madre che ti sta aspettando ed egli corse all'interno raggiante di gioia e di meraviglia ma quando vide chi era la donna seduta ad aspettarlo si mise a ridere sprezzante e disse ebbene dov'è mia madre non vedo nessuno qui fuorché questa miserabile mendicante e la donna gli disse sono io la tua mamma tu devi essere pazza gridò piano d'ira il bimbo stella io non sono tuo figlio perché tu sei una mendicante orribile e cenciosa vattene di qui che non ti veda mai più oh sì tu sei proprio il mio bambino il figlio è cui diedi la luce nel bosco esclamò lei cadendo in ginocchio e tendendogli le mani i briganti ti rapirono e ti lasciarono lì a morire ma io ti ho riconosciuto appena ti ho visto e ho riconosciuto il mantello dorato e la collana d'ambra perciò ti prego vieni con me perché ho vagato per tutto il mondo in cerca di te vieni con me figlio mio perché ho bisogno del tuo amore ma il bimbo stella non si mosse e tenne ben chiuse le porte del suo cuore e non altro suono si udiva fuorché il singhiozzare della donna che piangeva disperata alla fine le parlò e la sua voce era dura e amara se davvero sei mia madre avresti fatto meglio a restartene lontana e a non venire qui per farmi vergognare visto che io ero convinto ad essere il figlio di una stella e non il figlio di una pezzente come mi dici che sono perciò vattene di qui che io non ti riveda mai più ai miei figlio mio imploro lei mi darai almeno un bacio prima che me ne vada ho sofferto tanto per poterti ritrovare no rispose il bimbo stella sei troppo orribile preferirei baciare una viscia o un rospo piuttosto che te così la donna se ne andò e si inoltrò nella foresta gemendo amaramente e il bimbo stella nel vederla andarsene esultò e fece ritorno fra i suoi compagni per continuare a giocare con loro ma essi lo schernirono e gli dissero sei orribile come un rospo e ripugnante come una viscia vattene via non ti vogliamo a giocare con noi e lo scacciarono fuori dal giardino e il bimbo stella si accigliò e si disse ma che mi stanno dicendo ora andrò alla fonte a specchiarmi nell'acqua ed essa mi rivelerà la mia bellezza così andò alla fonte e vi si specchiò e oh terribile era il suo viso come il muso di un rospo e tutto squamoso il suo corpo come quello di una vipera ed egli si gettò sull'erba e pianse e si disse sicuramente questo mi accade per il mio peccato perché ho rinnegato mia madre e l'ho cacciata via e sono stato crudele e superbo e non ho avuto pietà di lei perciò me ne andrò e la cercherò per tutto il mondo e non avrò pace finché non l'avrò ritrovata e la piccola figlia del taglialegna gli si accostò e gli mise la mano sulla spalla e gli disse che cosa importa s'hai perduto la tua bellezza resta con noi e io non ti disprezzerò ed egli le rispose no sono stato crudele con mia madre e questa sciagura è la punizione che mi sono meritato perciò me ne andrò via di qua e vagherò per il mondo finché la ritroverò e otterrò il suo perdono così corse via nella foresta e chiamò a gran voce sua madre perché venisse da lui ma non ricevette alcuna risposta tutto il giorno la chiamò e al tramonto del sole si distese su un giaciglio di foglie e gli uccelli e gli animali fuggirono via da lui perché ricordavano la sua crudeltà ed egli rimase solo col rospo che lo fissava e la biscia che gli strisciava lenta al fianco e al mattino si alzò e colse dalle piante delle bacche acidule e le mangiò poi riprese il cammino per il bosco immenso giamendo amaramente e a tutti quelli che incontrava chiedeva se avessero visto sua madre chiese alla talpa tu puoi andare sotto terra dimmi la mia mamma è laggiù e la talpa rispose tu mi hai trafitto gli occhi e mi hai resa cieca come potrei saperlo chiese al fanello tu puoi volare sulle cime degli alberi e vedere il mondo intero dimmi non vedi dov'è la mia mamma e il fanello rispose tu mi hai tarpato le ali per tuo divertimento come potrei volare e al piccolo scoiattolo che viveva sull'abete tutto solo chiese ancora dov'è la mia mamma e lo scoiattolo rispose tu mi hai ucciso la mia vuoi forse uccidere anche la tua e il bimbo stella pianse e chinò la testa e pregò le creature di dio che lo perdonassero e riprese il cammino per la foresta in cerca della mendicante e il terzo giorno giunse dall'altra parte della foresta e scese verso la pianura e quando passava per i villaggi i ragazzi lo deridevano e gli scagliavano pietre e i fattori non lo lasciavano nemmeno dormire nei granai per timore che contaminasse il grano tanto orribile era a vedersi e i servi lo cacciavano via e non c'era nessuno che avesse pietà di lui e nessun luogo riusciva ad avere notizie della mendicante che era sua madre sebbene vagasse per il mondo per tre anni di seguito e spesso avesse l'impressione di vederla per via e la chiamasse rincorrendola a volte finché i sassi non gli facevano sanguinare i piedi ma non riusciva mai a trovarla e gli abitanti di ogni villaggio negavano d'averla mai vista o d'avere visto qualcuno che le assomigliasse e si facevano beffe del suo dolore per tre anni di seguito egli vagò per il mondo e nel mondo non c'era né amore né tenerezza né carità per lui ma erane più né meno il mondo che gli si era forgiato negli anni della sua grande superbia e una sera il bimbo stella giunse alle porte di una città dalle mura massizze che sorgeva nei pressi di un fiume e benché sfinito e coi piedi piegati vi si diresse per entrarvi ma le sentinelle spianarono le loro alabarde attraverso l'ingresso domandandogli in tono aspero che vieni a fare in questa città cerco mia madre rispose lui e vi prego di lasciarmi entrare perché può darsi che si trovi in questa città ma esse si fecero beffe di lui e uno di loro scosse la gran barba nera e posò a terra allo scudo esclamando quando tua madre ti vedrà non avrà certo di che rallegrarsi poiché sei più brutto del rospo dello stagno e della viscia della palude vattene tua madre non abita in questa città e un altro che teneva in mano uno stendardo giallo gli domandò chi è tua madre e perché la stai cercando ed egli rispose mia madre è una mendicante come me e io sono stato crudele con lei e vi prego di lasciarmi entrare perché io posso ottenere il suo perdono se per caso fosse in questa città ma le sentinelle non vollero lasciarlo passare e lo respinsero con le lance tese e mentre egli se ne andava piangendo ecco un uomo dall'armatura cesellata a fiori d'oro sul cui elmo era dipinto un leone alato che avanzò e chiese alle sentinelle chi era colui che voleva entrare è un mendicante figlio di un mendicante gli fu risposto e lo abbiamo cacciato via ma no esclamò il nuovo venuto ridendo vendiamo quel sudicio essere come schiavo e ce lo compreranno al prezzo di un boccale di vin dolce e un vecchio dalla faccia malevola che passava di lì lo chiamò e gli disse lo compro io a questo prezzo e pagata appunto quella somma prese per mano il bimbo stella e lo condusse in città e dopo aver camminato per molte strade giunsero a una piccola porta intagliata in un muro sormontato da un albero di melograno e il vecchio tocco la porta con un anello di diasporo e quella si aprì e scesero per cinque gradini d'ottone finché giunsero in un giardino folto di papaveri neri e di giare verdi d'argilla bruciata e il vecchio si tolse dal turbante una sciarpa di seta variegata e con questa bendò gli occhi del bimbo stella e lo spinse innanzi e quando la sciarpa gli fu tolta dagli occhi il bimbo stella si trovò in una cella sotterranea illuminata da una lanterna di corno e il vecchio gli mise dinanzi una closta di pane ammuffito su un tagliere e disse mangia e un po' d'acqua salmastra in una ciotola e disse bevi e quando il bimbo stella ebbe mangiato e bevuto uscì chiudendo a chiave l'uscio dietro di sé e assicurandolo con una spranga di ferro e l'indomani il vecchio che in verità era il più astuto dei maghi in Libia e aveva appreso la sua arte da un uomo che dimorava presso le bocche del Nilo si presentò al piccolo prigioniero e gli disse in un bosco non lontano dalle porte di questa città dei Giauri ci sono tre monete d'oro una è d'oro bianco un'altra d'oro giallo e l'oro della terza è rosso tu devi portarmi la moneta d'oro bianco e se non me la porterai ti darò cento staffilate vattene via in fretta ti aspetto al tramonto alla porta del giardino vada di portare con te l'oro bianco altrimenti la pagherai cara già che sei il mio schiavo e ti ho comprato al prezzo di un boccale di vin dolce e gli bendò gli occhi con la sciarpa di seta dipinta e lo guidò oltre la casa e il giardino di papaveri su per i cinque gradini d'ottone e dopo aver aperto con l'anello la piccola porta gli tolse la sciarpa e lo spinse sulla strada e il bimbo stella uscì dalle porte della città e giunse al bosco di cui il mago gli aveva parlato era questo un bosco molto bello a vedersi da fuori e sembrava pieno di uccelli canori e di fiori profumati e il bimbo stella vi entrò con animo lieto ma quella bellezza gli giovò ben poco perché dovunque andasse spuntavano dal suolo a sprirovi e spine a intralciargli il passo e perfide ortiche lo pungevano e il cardo coi suoi aculei lo trafiggeva sicché era in preda al più penoso sgomento non riusciva a trovare in alcun luogo la moneta d'oro bianco di cui il mago gli aveva parlato benché la cercasse dal mattino a mezzogiorno e da mezzogiorno al tramonto e al tramonto fece ritorno a casa gemendo amaramente perché sapeva quale sorte lo attendeva ma giunto al margine del bosco udì il grido di qualcuno in pena dal folto di una macchia e dimenticandosi del proprio dolore corse verso quel punto e vide una piccola lepre presa in una trappola preparatale da un qualche cacciatore e il bimbo stella ebbe pietà di lei e la liberò dicendole anch'io non sono che uno schiavo ma posso dare a te la libertà e la lepre gli rispose tu mi hai dato la libertà io che posso darti in cambio e il bimbo stella le disse sto cercando una moneta d'oro bianco e non la trovo in alcun luogo e se non la porto a casa del mio padrone mi picchierà seguimi disse la lepre io so dove è nascosta quella moneta e so anche a che scopo così il bimbo stella seguì la lepre e vide la moneta che cercava nel cavo di un'enorme quercia e si rallegrò molto e la chiuse nel palmo della mano e disse alla lepre il beneficio che mi recchi è cento volte più prezioso di quello che ti ho recato io e la cortesia che ti ho usata me la ripaghi mille volte e la cortesia che ti ho usata me la ripaghi mille volte non è vero risposi la lepre mi sono comportata con te come tu ti sei comportato con me e corse via in fretta e il bimbo stella si diresse verso la città alle porte della città stava seduto un lebroso il suo viso era coperto da un cappuccio di tela grigia e gli occhi brillavano come carboni ardenti attraverso due fori e quando egli vide avvicinarsi il bimbo stella batte su una ciotola di legno e fece tintinnare il suo campanello e lo chiamò dicendogli dammi una moneta o morirò di fame mi han cacciato fuori dalla città e non c'è nessuno che abbia pietà di me ahi noi ci mette il bimbo stella non ho che una moneta nella mia bisaccia e se non la porto al mio padrone mi picchierà perché sono il suo schiavo ma il lebroso lo supplicò nuovamente e il bimbo stella ebbe pietà e gli diede la moneta d'oro bianco e quando giunse alla casa del mago questi gli aprì lo fece entrare e gli chiese hai la moneta d'oro bianco e il bimbo stella rispose no non l'ho e il mago si avventò su di lui e lo picchiò e gli mise dinanzi un tagliere vuoto e gli disse mangia e una ciotola vuota e gli disse bevi e lo rinchiuse nella cella sotterranea e l'indomani il mago si ripresentò a lui e disse se oggi non mi porterai la moneta d'oro giallo non ti libererò dalla tua prigionia e ti darò 200 staffilate così il bimbo stella andò al bosco e tutto il giorno cercò la moneta d'oro giallo ma non riuscì a trovarla in alcun luogo e al tramonto si lasciò cadere al suolo e si mise a piangere e mentre piangeva gli si avvicinò la piccola lepre che aveva liberato dalla trappola e la lepre gli disse perché piangi che stai cercando nel bosco e il bimbo stella rispose cerco una moneta d'oro giallo che sta nascosta qui e se non la trovo il mio padrone mi piccherà e non mi libererà mai più seguimi gridò la lepre e corse via nel bosco finché giunse a uno stagno e in fondo allo stagno giaceva la moneta d'oro giallo come potrò mai ringraziarti disse il bimbo stella è già la seconda volta che mi aiuti sì ma tu hai avuto pietà di me per primo rispose la lepre e corse via in fretta e il bimbo stella prese la moneta d'oro giallo e se la mise nella bisaccia e si affrettò verso la città ma il lebroso quando lo vide giungere gli si fece incontro e si inginocchiò gridando dammi una moneta o morirò di fame e il bimbo stella gli disse non occhio una moneta nella mia bisaccia e se non la porto al mio padrone mi picchierà perché sono il suo schiavo ma il lebroso lo implorò nuovamente e il bimbo stella ebbe pietà e gli diede la moneta d'oro giallo e quando giunse alla casa del mago questi li aprì lo fece entrare e gli chiese hai la moneta d'oro giallo e il bimbo stella rispose no non l'ho e il mago si avventò su di lui e lo picchiò e lo avvense in catene e lo rinchiusse nella cella sotterranea e l'indomani il mago si ripresentò a lui e disse se oggi mi porterai la moneta d'oro rosso ti libererò ma se non me lo porterai sta certo che ti toglierò la vita così il bimbo stella andò al bosco e tutto il giorno cercò la moneta d'oro rosso ma non riuscì a trovarla in alcun luogo e al tramonto si lasciò cadere al suolo e si mise a piangere e mentre piangeva si avvicinò la piccola lepre e la lepre gli disse la moneta d'oro rosso che cerchi è nella caverna alle tue spalle perciò non disperarti e anzi rallegrati e come potrò mai ricompensarti disse il bimbo stella è la terza volta che mi aiuti sì ma tu hai avuto pietà di me per primo rispose la lepre e corse via in fretta e il bimbo stella entrò nella caverna e nell'angolo più nascosto trovò la moneta d'oro rosso e se la mise nella bisaccia e si affrettò verso la città e il lebroso quando lo vide giungere si piantò nel mezzo della strada e gli gridò dammi la moneta d'oro rosso altrimenti morirò e il bimbo stella ebbe ancora una volta pietà di lui e gli diede la moneta d'oro rosso dicendo la tua miseria è più grande della mia ma il suo cuore era greve d'afflizione poiché sapeva quale sorte l'attendeva ma incredibile al suo passaggio attraverso le porte della città le sentinelle si inchinarono in atto di obbedienza dicendo com'è bello il nostro signore e una moltitudine di cittadini lo seguì gridando certo non può esserci nessuno più bello in tutto il mondo e il bimbo stella piangeva e si diceva ci fanno beffe di me ed eridono la mia infelicità e tanto fitta era la folla che perse la strada e si trovò al fine in una grande piazza in cui sorgeva il palazzo di un re e la porta del palazzo si aprì e i sacerdoti e gli alti ministri della città gli corsero incontro e si prostrarono dinanzi a lui e dissero tu sei il nostro signore colui che attendevamo il figlio del nostro re e il bimbo stella rispose loro non sono il figlio di un re ma il figlio di una povera mendicante e come fate a dire che sono bello se so benissimo di avere un aspetto orribile e l'uomo con l'armatura cesellata a fiori d'oro sul cui elmo era dipinto un leone alato gli mise dinanzi uno scudo e gridò come può dire il mio signore di non essere bello il bimbo stella guardò e oh il suo viso era quello di un tempo la sua bellezza era tornata a lui ed egli vide nei suoi occhi ciò che prima non c'era i sacerdoti e i ministri si inginocchiarono e gli dissero una profezia antica di molti anni afferma che oggi sarebbe arrivato colui che doveva regnare su di noi dunque accetta questa corona e questo scettro e si con animo nobile eretto il nostro re ma egli disse loro non ne sono degno perché ho rinnegato la madre che mi ha dato la vita e non potrò avere pace finché non l'avrò trovata e non avrò ottenuto il suo perdono quindi lasciatemi andare perché devo vagare ancora per il mondo e non posso indugiare qui benché voi mi offriate scettro e corona e mentre così parlava volse indietro il viso verso la strada che conduceva alle porte della città e tra la folla che si accalcava intorno alle sentinelle vide la mendicante che era sua madre e al suo fianco il lebroso che soleva sedere al margine della via e un grido di gioia proruppe dalle labbra del bimbo stella ed egli corse verso di loro e inginocchiatosi baciò le piaghe sui piedi di sua madre e le bagnò di lacrime chinò il capo giù nella polvere e singhiozzando come uno a cui stia per spezzarsi il cuore le disse mamma ti ho rinnegato nell'ora della mia superbia accettami nell'ora della mia umiltà mamma ti ho dato odio tu dammi amore mamma ti ho respinta ora tu accogli tuo figlio ma la mendicante non gli rispose nemmeno una parola e gli tese allora le mani e afferrò il piede bianco del lebroso e disse tre volte ti ho fatto la carità prega tu mia madre di parlarmi almeno una volta ma il lebroso non gli rispose nemmeno una parola di nuovo singhiozzante e gli disse mamma il mio dolore è più grande di quanto posso sopportare concedimi il tuo perdono e lasciami ritornare nella foresta e la mendicante gli posò la mano sul capo e gli disse alzati e il lebroso gli pose la mano sul capo e gli disse alzati ed egli si alzò e li guardò e ah erano un re e una regina e la regina gli disse questo è tuo padre di cui hai avuto pietà e il re gli disse questa è tua madre i cui piedi hai lavato con le tue lacrime ed essi gli gettarono le braccia al collo e lo baciarono e lo condussero al palazzo e lo vestirono di un abito bellissimo e gli posero la corona sul capo e lo scettro nella mano ed egli governò sulla città che sorgeva in riva al fiume e fu il suo signore molta giustizia e pietà mostrò per tutti e bandì in esilio il perfido mago e al taglialegna e sua moglie mandò ricchi doni in gran quantità e ai loro figli conferì alte cariche e non permetteva che alcuno si comportasse in modo crudele con gli uccelli e le altre bestie ma insegnava l'amore e l'affetto e la carità e ai poveri dava pane e ai bisognosi dava vestiti e nel paese regnavano la pace e l'abbondanza ma egli non regnò a lungo tanto grande era stata la sua pena e tanto amaro il fuoco della sua esperienza che in capo a tre anni morì e quello che regnò dopo di lui fu un re malvagio